diventa contradaioli per una serie di cause. Perché si nasce in quel territorio e per nascita oggi si intende la prima residenza, per discendenza sanguigna, con inevitabili scontri fra genitori di diversa appartenenza, o perché conquistati da quei colori, a cui ovviamente si giura fedeltà al pari di tutti gli altri. Oltrepassato questo inevitabile bivio della vita senese, si viene battezzati alla fontanina della contrada. Nel giorno della festa titolare è il priore che asperge i nuovi adepti con l'acqua della fonte, seguendo una formula che si ripete ormai da decenni. Non stupisca questa continua attenzione intorno ai piccoli. Sono il futuro della contrada. A loro apparterranno non solo le stanze e le ricchezze artistiche e storiche, ma soprattutto il compito di tramandare il senso di appartenenza, il rispetto delle generazioni. Oltre a queste attività, la regola contradaiola è quella di mischiare i giovani con i più anziani, così da poter disporre di una confidenza che è poi cosa sempre più rara da trovare in altre moderne società. Qual è la prima emozione della vita? Forse il primo costume indossato, o quel palio vinto, lontano nel tempo, ma così vicino perché compreso attraverso il pianto del babbo o della mamma. O forse una gioia più sottile, il rione illuminato e i giochi senza fine con i coetanei, la prima ragazzina da abbracciare, il cavallo intravisto nella penombra della stalla, il nonno che raccontava storie di palio come fossero incredibili favole. C'è tempo per soffrire e così a quell'età la vita appare come un eterno gioco dove le regole sembrano scritte sull'acqua, ma restano impresse e ci accompagneranno fino all'ultimo giorno. Tra le due del mare passano i sogni di tutti, passa il sole ogni giorno senza mai tardare. Dove sarò domani? Dove sarò? Tra le nuvole del mare c'è una stazione di posta, uno straccio di stella messa lì a consolare sul sentiero infinito del maestrale. Day by day, home, shine on me. Day by day, save me, shine on me. Ma domani, domani, domani dov'è? Dov'è che si passa il confine? Che di colpo la vita sembra fatta per te e comincia domani. Sarò domani, domani.
del temporale. E qualche volta si vede una luce di prua e qualcuno grida domani. E domani, domani. La vita si fa grande così. E domani, non è facile da trovare una linea di separazione incontrada fra uomini e donne. Meglio parlare di sfumature, di compiti e ruoli, di vocazioni, anche di banalità, come sottolineare che l'altra metà del cielo svolge oggi una serie di compiti rilevanti nell'ambito della vita rionale. La posizione subalterna delle donne ha seguito il cammino e i relativi cambiamenti della società. Anche in contrada non esistono più ruoli affidati soltanto al sesso maschile. Un tempo i compiti destinati alle femmine erano quelli di tenere in ordine le stanze, gli arredi e i costumi, in sintonia con la vita che si svolgeva quotidianamente nelle proprie case. Tante donne sono state protagoniste della festa. Uomini e donne, giovani e vecchi, una storia scritta a più mani, anticipando delle regole sulla collettività che sembrano appartenere solo ai nostri giorni. Ma si potrebbe andare oltre, vedendo nella contrada una sorta di terra libera che tutela e protegge le persone più deboli. Quelle che, per esempio, hanno evidenti problemi familiari, psichici, di adattamento. Tutti considerati come tutti gli altri, magari solo un po' speciali, che hanno lo stesso diritto di coinvolgimento, sentiti come parte altrettanto viva del rione. Qui, per uomini e donne, vale la fondamentale regola del comportamento. Da questo si giudica un buon contradaiolo, che offre e non chiede nulla in cambio, che partecipa tutto l'anno e non solo quando c'è da mettersi in evidenza. Uomini e donne per un'unica, imprescindibile armonia, quella che adopera con intelligenza le qualità di ogni individuo, per considerarlo parte di un gruppo, ma sempre libero nei giudizi e nel mostrare la propria personalità. La contrada non dimentica e saprà ripagare con il senso innato e perpetuo della memoria. Vorrei essere il tuo segreto, il cassetto dimenticato. Vorrei essere il tuo peccato che ti porti via, che magari diventa grande e che morde di più di un cane. Vorrei essere il tuo dolore per parlarti di me. Vorrei essere il tuo risveglio dopo un sonno di tramontana, domandarti se sei puttana abbastanza per me. Vorrei essere il tuo respiro, il tuo orgoglio ferito a morte. Vorrei essere forte per non tormentarmi più. E tu neanche lo sai che esisto, nel tuo sguardo non mi hai previsto. Io ti incrocio e ogni volta abbasso gli occhi e scappo via. Stella, vorrei più nulla da questa terra se tu scegliessi me. E se tu sarai il sole
Vorrei essere quella piazza che ti chiude e ti rende pazza, che non esci più. Carezzarti dai miei balconi come un sogno di primavera, bestemmiare alla sera che ti fa scappare via. E tu neanche lo sai che esisto, nel tuo sguardo non mi hai previsto. Io ti incrocio e lo giuro, abbasso gli occhi e scappo via. Vorrei essere il tuo ombelico per averti per sempre intorno. Vorrei essere come il giorno e la notte per te, il guardiano dei tuoi sospiri, di colline distese al sole, del tuo grano migliore amore che nascondi per te. Vorrei essere tutto questo che è ancora poco. Vorrei essere un mago e scomparire insieme a te. Stella, vorrei più nulla da questa terra, se tu scegliessi.